ancora guarina tanto va a prendere il dentifricio ormai sketch già visto rivisto ancora guarina che prova a sfondare lo permanente cosa c'è il dentifricio ma furini non è da te un gesto di una violenza inaudita erano mesi che andavano l'altuola la violenza che la stessa cosa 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 io voglio un replay come ha fatto io se c'è voglio un replay chi rompe paga dai cocci sono suono no ragazzi mi ha rovinato come bambino dottor manca meno male cari